Una buona giornata, ben trovati, buon giovedì, nuova edizione del nostro Focus TG con tutti gli aggiornamenti qui su Rete Veneta della cronaca di questa giornata. Entrano nel vivo naturalmente le giornate veneziane per le nozze di Jeff Bezos, c'è stata l'ennesima protesta a Venezia, poi andremo a vedere, ma oggi è anche il giorno degli riflettori puntati sul Tribunale di Vicenza perché nel pomeriggio dovrebbe arrivare la sentenza, storica sentenza per i PFAS. Allora noi ci colleghiamo direttamente dal posto con la nostra Luisa Bertini che da stamattina sta seguendo le ultime fasi in vista del pronunciamento della Corte. Luisa, buongiorno a te e ben trovata. Sì, buongiorno a te, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo davanti al Tribunale di Vicenza che oggi si appresta a vivere una giornata storica, una giornata importante, la conclusione di un iter iniziato 4 anni fa con la prima udienza. La Camera di Consiglio è riunita, la sentenza è prevista verosimilmente per il pomeriggio di oggi. Parliamo ovviamente del processo sulla ex Miteni, lo stabilimento di Trissino. Davanti al Tribunale abbiamo visto stamattina manifesti delle associazioni ambientaliste, ci sono 2 aule dove poter seguire il processo che ha sul banco degli imputati 15 manager di ex Miteni e delle società che si sono succedute nella gestione dell'industria chimica di Trissino, accusati a vario titolo di avvelenamento delle acque, disastro ambientale innominato, gestione di rifiuti non autorizzata, inquinamento ambientale, reati fallimentari. Per 6 di loro i pubblici ministeri hanno chiesto l'assoluzione, mentre per gli altri 9 avevano chiesto condanne complessive di 121 anni e 6 mesi. Come anticipavi, un maxi processo la cui sentenza è destinata a fare giurisprudenza, anche perché si tratta di uno dei processi ambientali più grandi d'Europa. Ne riassumo brevemente i numeri: oltre 300 le parti civili coinvolte, 120 i testimoni sentiti, 130 udienze. Per quanto riguarda le richieste come tetto dei risarcimenti delle oltre 300 parti civili, siamo arrivati a 240 milioni di euro. Processo che è stato seguito in modo particolare, anche noi le abbiamo ascoltate più volte, dalle mamme no FAS che hanno sensibilizzato sul tema dei PFAS in tante occasioni, così come le tante associazioni territoriali. Adesso vi facciamo ascoltare insieme le aspettative che abbiamo raccolto stamattina e poi la linea può tornare allo studio e tutto è rimandato appunto alla sentenza prevista per il pomeriggio. Noi speriamo giustizia per tutto quello che è successo, per l'inquinamento che c'è stato, per la gente inquinata, per i nostri territori. Attendiamo giustizia da questa sentenza. Sono stati anni duri che ci hanno visto non mollare di 1 centimetro mai e non pensavamo neanche di arrivarci, ma ci siamo arrivati. Sappiamo che questo sarà solo il primo grado di giudizio, ma già essere qui è una dimostrazione di quanta forza ci abbiamo messo, non solo noi di Lega Ambiente, ma tutto il movimento che si è creato dopo che è nata la notizia. Tantissimi anni che aspettiamo questo momento, però siamo fiduciosi, vogliamo ancora credere nella giustizia. Per cui l'agitazione c'è, l'emozione anche, la preoccupazione, però vogliamo anche quando parliamo con i nostri ragazzi vogliamo dire la giustizia c'è, vedrete che andrà tutto bene. Continueremo la campagna di sensibilizzazione anche perché c'è una bonifica da fare e poi si deve continuare a parlare di questa cosa perché è importante che si sappia cosa è successo e che non debba mai più succedere. Ecco, questo dunque il movimento questa mattina in Tribunale a Vicenza, lo avete sentito, grazie a Luisa Bertini e Simone Squarcina per il collegamento. Naturalmente i colleghi pronti a richiedere la linea dovessero esserci novità prima del pomeriggio, ma lo avete sentito, la Camera di Consiglio è in corso e i giudici si pronunceranno, lo hanno già annunciato, solo nel pomeriggio. Questo per il processo ex Miteni. A Venezia invece naturalmente c'è gran movimento. Allora andiamo sull'home page
page del Gazzettino di oggi, che punta naturalmente, anche perché non c'è solo una vicenda naturalmente di città invasa di VIP e ordine pubblico, c'è naturalmente anche un po' il gossip che la gente sta seguendo per queste nozze, possiamo dire, dell'anno a Venezia. Il patron di Amazon, Jeff Bezos, e la futura moglie, le nozze sono previste per domani. Prima notte a Venezia tra marmi e affreschi. Il Gazzettino va a poi vedere quanto costa la suite da 226 metri quadri in cui alloggiano gli sposi. Sappiamo che l'hotel è la Man sul Canal Grande, già scelto da George Clooney e la moglie Amal. La cena da Diana von Fürstenberg, l'anello da 2,5 milioni di euro della sposa, e poi ancora tra aperitivo e auguri via alla festa degli sposi, dai Bee Gees a Bocelli Junior al matrimonio dell'anno. Ancora naturalmente le presenze, le Kardashian, Oprah Winfrey arrivano in laguna. Ieri avevamo visto l'arrivo in buon anticipo della figlia del presidente americano Donald Trump, Ivanka, con la famiglia, prima una breve vacanza tra Toscana ed Emilia Romagna, poi Venezia e un giro a shopping col marito e i 3 figli. Naturalmente ci saranno appunto anche poi tutte le chiacchiere sugli outfit, ma ci sono invece tutti gli aspetti che riguardano Venezia e le dure contestazioni che vengono messe in atto anche a sorpresa. Ne sono annunciate 4 e sappiamo che sabato sarà il giorno clou, ma questa mattina, chiedo cortesemente alla regia di mostrarci le immagini, ci sono stati, eccolo qua, degli attivisti che si sono addirittura arrampicati, lo vedete, sui pali portabandiera in piazza San Marco, hanno manifestato il loro dissenso. Anche una coppia di sposi in maschera, chiamiamoli così, che si sono fatti vedere, poi cartelli, striscioni, slogan che sentite in sottofondo, contro naturalmente quello più che altro che può rappresentare un personaggio come Jeff Bezos a capo di un colosso come Amazon, terzo uomo più ricco del pianeta, e oltretutto con tutte le contestazioni che ci sono anche in termini di sfruttamento dei lavoratori del suo colosso appunto Amazon. C'è dovuto, ecco lo vedete, c'è stato l'intervento della polizia che ha portato poi in commissariato a San Marco per l'identificazione gli attivisti che hanno fatto resistenza passiva di fronte all'intervento della polizia. E poi ecco qua, vedete, altra contestazione, altra scena ancora, un Jeff Bezos in Canal Grande attaccato a un pacco Amazon. Insomma, Venezia e gli attivisti, che vengono poi anche da fuori, non solo dalla città naturalmente, si stanno attivando in tutte le maniere per far sentire la loro voce rispetto a questa presenza che viene considerata ingombrante, anche se le istituzioni invece sono dalla parte naturalmente di Bezos. Ieri si è espresso il governatore del Veneto Luca Zaia dicendo non c'è nessun motivo per impedire a 2 sposi di scegliere Venezia per le loro nozze, e tra l'altro ha ringraziato Bezos perché invece di 1 milione di euro regalerà alla laguna 3 milioni, quindi da questo punto di vista ha anche detto speriamo che questa vicinanza di Bezos a Venezia, che ha sempre molte necessità, continui. Staremo naturalmente a vedere. Allora, noi andiamo avanti con la cronaca in attesa di altri collegamenti dal territorio. Andiamo a Padova perché vi mostriamo il video della rissa che è avvenuta martedì mattina vicino a via San Francesco, con il racconto di un testimone oculare. Una scarica di pugni sotto il sole cocente in pieno giorno. Ecco il video registrato da un testimone oculare della rissa che è avvenuta martedì mattina in pieno centro a Padova, tra via della Pieve e via San Francesco, e che vi avevamo raccontato 2 giorni fa. Ora ecco le immagini di una parte della violenza che si è consumata e che ha visto protagonisti un gruppetto di nordafricani, 3 di loro rimasti feriti. Uno aveva un vistoso taglio allo zigomo ed è finito in ospedale. Un residente della zona ha ripreso la lite mentre stava passeggiando con il cane. Ecco il suo racconto. Già all'andata, quando stavo facendo la via della Pieve, avevo già visto questi 2 che stavano litigando e urlando per la via, e poi quando stavo tornando verso casa, appunto, ho iniziato a
appunto a menarsi e cioè uno tirava anche giù l'altra persona buttandola a terra e tutto. Poi uno voleva anche rispondere tirandogli un sappetino addosso. Il testimone preferisce rimanere anonimo. Tra via della Pieve, via Santa Sofia e via San Francesco nell'ultimo periodo un andirivieni strano è stato più volte segnalato dai residenti alle forze dell'ordine. C'è sempre, ecco, questi stranieri qua che si incontrano proprio in queste viette, o se no come anche in via San Francesco, che è proprio la via di fianco. E niente, girano sempre in bici o se no appunto si incontrano qua nella via. C'è stata una volta dove uno aveva parcheggiato con la macchina e gli hanno distrutto la macchina. Proprio nella zona ci sono stati episodi di spaccio di stupefacenti e non si esclude che possano essere questi i motivi scatenanti della rissa. Sul posto sono intervenuti i carabinieri che stanno indagando per identificare le persone coinvolte. E sempre la polizia di Padova ha arrestato un 32enne cittadino tunisino irregolare ritenuto un rapinatore seriale protagonista di 3 aggressioni contro 2 donne e un ragazzo sedicenne avvenute nel giro di una settimana. La collana strappata con veemenza mentre la signora è inginocchiata a pregare. Il fotogramma, ripreso dalle telecamere della chiesa di Santa Lucia a Padova, incastra il rapinatore seriale responsabile di almeno 3 aggressioni in pochi giorni. La polizia ha arrestato il 32enne tunisino. Lunedì mattina l'uomo ha sorpreso alle spalle una signora che stava pregando nella chiesetta in pieno centro e con un gesto fulmineo le ha strappato la collana del valore di 4.000 euro. Quando i poliziotti hanno visto la scena ripresa dalle telecamere si sono resi conto che la rapina era simile ad un'altra avvenuta nei giorni precedenti. Il 18 giugno infatti un ragazzino di 16 anni era stato aggredito in via del Livello, sempre in centro storico. Il minorenne aveva raccontato di essere stato avvicinato da un nordafricano che gli aveva strappato la collanina e gli aveva spruzzato contro dello spray urticante. Lunedì mattina invece, dopo il colpo in chiesa, il tunisino aveva cercato di rubare una collana ad una 70enne che stava passeggiando in via Giordano Bruno. La donna per poco non soffocava perché la collana non si rompeva. Così il tunisino l'ha scaraventata a terra e le ha rubato un bracciale. I poliziotti, identificato lo straniero, già noto per precedenti simili, hanno iniziato dei controlli e in piazza Salvemini lo hanno sorpreso insieme ad un gruppo di nordafricani. Mentre lo stavano controllando, il tunisino ha reagito con violenza, colpendo gli agenti con calci e pugni e spruzzando anche in questo caso lo spray urticante. Alla fine è stato bloccato e arrestato per violenza e lesioni a pubblico ufficiale e per le rapine commesse in strada e in chiesa. Individuato anche il compro-oro a cui aveva venduto le collane rubate. Confermati in secondo grado 19 anni di reclusione per Youssef Moulay Maid, il 51enne marocchino accusato di aver ucciso la sua compagna Liliana Cogita soffocandola con un cuscino. Il delitto era avvenuto il 20 settembre del 2023 in un appartamento di Tombolo, sempre nel Padovano. L'uomo aveva ucciso la 55enne di origini romene al culmine di un litigio per gelosia perché la donna aveva stretto amicizia con un connazionale. Quel giorno avevano litigato mentre erano in camera da letto. Lui prima aveva tentato di strangolarla, poi l'ha soffocata con un cuscino. Confermato anche il risarcimento di 15.000 euro alla figlia della donna. E poi c'è la vicenda che riguarda invece il controverso trapper Baby Touché, protagonista poche settimane fa di una violenta aggressione ai danni del gestore delle piscine di Monselice. Non è il mandante della spedizione punitiva in stazione a Padova, avvenuta il 14 febbraio del 2022. Ai danni di un altro trapper milanese di 28 anni. Lo ha stabilito la sentenza pronunciata dal giudice monocratico Vittoria Giansanti nell'udienza pre-dibattimentale. Quindi rispetto a quei fatti Baby Touché ne viene fuori, diciamo, senza nessun tipo di conseguenza ed è stato dunque assolto. Apriamo una finestra sulla politica perché notizia di questa mattina è anche la bocciatura dell'emendamento presentato dai senatori veneti della Lega in Commissione Affari Costituzionali al Senato 2 giorni fa per il famoso terzo mandato di cui si discute ormai da mesi. Si è tentato all'ultimo un blitz, nell'ultimo giorno utile peraltro,
con i senatori leghisti veneti, appunto, in particolare il primo firmatario è il veronese Paolo Tosato, ma ci sono anche Erika Stefani, eccetera, che hanno provato a inserire all'ultimo, pur sapendo che gli alleati sia di Fratelli d'Italia che di Forza Italia erano contrari a questo provvedimento. Allora chiederei intanto alla regia, se possibile, di andare a vedere il sito di La Presse, che dà anche le prime reazioni del ministro Calderoli, il ministro per le autonomie leghista naturalmente. Bocciato l'emendamento della Lega al Senato, amarezza, dice Calderoli. Il terzo mandato per i governatori, presentato al DDL di materia di adeguamento del numero di consiglieri e assessori regionali all'esame della Commissione Affari Costituzionali di Palazzo Madama, è stato dunque bocciato. Il governo si era rimesso al parere della Commissione. Alla fine sono stati 15 i voti contrari, 5 quelli favorevoli, 3 della Lega, oltre a quelli di Autonomia e Italia Viva, e 2 astenuti, per cui 2 astenuti di Fratelli d'Italia, Alberto Balboni e Domenico Matera. Terzo mandato, Calderoli, posizione Lega evidente, amarezza per l'ennesima bocciatura. La nostra posizione è evidente, dice il ministro, è la quinta volta che presentiamo l'emendamento, c'era stata anche un'ipotesi di un potenziale accordo che non si è trovato e con amarezza, devo dire, oggi è stato bocciato appunto per la quinta volta. Io ritengo che il terzo mandato sia giusto, non solo a livello delle regioni e province a statuto speciale, ma anche a quelle ordinarie, così dunque il ministro. Tra l'altro ci sono state, naturalmente stanno arrivando a pioggia le reazioni, leggo dall'ANSA quella del segretario Dem Andrea Martella, è finalmente finita questa commedia, a quanto pare c'è un tempo anche per Zaia, dice Martella, sono mesi che ripetiamo la stessa cosa, la partita era già chiusa, non è stato serio né decoroso continuare per troppo tempo questa commedia per cercare in ogni modo di salvare Zaia. Tra l'altro anche già nei servizi di ieri si era visto come anche alcuni esponenti di spicco della Lega, lo stesso sindaco di Treviso Mario Conte, avessero guardato con un certo sospetto a questo provvedimento, aveva detto si decida in fretta, i cittadini hanno voglia di sentirci parlare di altro, si è deciso appunto in fretta, lo avete visto, 15 voti contrari contro 5, quindi un parere della Commissione Affari Costituzionali ben netto. Noi abbiamo raccolto da parte di Forza Italia, da cui c'è stata la principale opposizione, il vice premier Tajani aveva sempre respinto questa ipotesi di terzo mandato, invece il ministro Ciriani per Fratelli d'Italia si era detto possibilista, tutto sommato nelle scorse settimane. Ecco, per Forza Italia abbiamo raccolto la voce del sindaco di Cessalto, Emanuele Crosato. È la pietra tombale questa sul terzo mandato, Crosato? Sì, questa è la pietra tombale sul terzo mandato e si chiude ogni ragionamento sul terzo mandato. Da Roma hanno deciso. Personalmente credo che quando hai responsabilità di governo così importante, che tu sia sindaco di una città importante, che sia presidente di una provincia o di una regione importante, diventa anche difficile e pressante la tua attività, quindi credo sia una cosa opportuna. Quindi si è fissato un principio, lei dice, generale giusto, insomma non si può andare oltre il secondo mandato per cariche così importanti. Sì, poi ci sono delle peculiarità in politica, ci sono delle persone che meritano e che comunque possono andare a fare qualcos'altro ed è giusto aspirino a fare qualcos'altro di importante. Senta Crosato, a questo punto si apre la partita all'interno del centrodestra, chi spetta la presidenza? Flavio Tosi dice a Fratelli d'Italia. Io da forzista spero che sia un forzista e spero che sia Flavio Tosi. Ecco, e a questo punto quando è che si deve decidere, perché il tempo stringe? Il più presto possibile, perché se effettivamente andremo a votare nell'autunno siamo già in piena campagna elettorale ed è opportuno anche per certezza nei confronti dei nostri elettori e nei confronti di chi poi metterà la faccia per tutti i livelli, i candidati consiglieri, i candidati presidenti, è importante decidere immediatamente.
Allora naturalmente su questo tema torneremo perché ovviamente vi dicevo, leggiamo ancora dall'Ansa qualche reazione, ci stanno piovendo appunto i commenti a questa bocciatura. Vanessa Camani, capogruppo del Partito Democratico in Consiglio regionale, parla di una debacle con pochi precedenti, si allarga anche la frattura, dice, sottolinea Camani, all'interno del centrodestra. La bocciatura dell'emendamento presentato dalla Lega in Commissione Affari Costituzionali del Senato è di quelle sonore, isola il partito di Salvini e manda definitivamente in soffitta, dice Camani, i sogni di Zaia. Non è l'unica, appunto, lo avete sentito anche appunto il segretario Dem Martella a calcare la mano su questo, mentre il segretario della Lega, il segretario veneto della Lega Alberto Stefani, parla di occasione persa per i cittadini, peccato, dispiace per i cittadini che non potranno, dice, confermare sindaci e presidenti di regione molto validi. Così in una nota Stefani, che poi è anche vice segretario federale della Lega, il vice di Salvini, sul mancato accordo nel centrodestra per questo terzo mandato. Adesso vedremo anche questo mancato accordo in termini politici, in termini di rapporti all'interno dell'alleanza di centrodestra, che conseguenze avrà, perché se il centrosinistra, quantomeno il Partito Democratico, sta andando dritto in vista delle elezioni di novembre con la candidatura a presidente di Giovanni Manildo, attorno al quale si vedrà però ovviamente quali altre forze si schiereranno insieme con il PD, ecco, il centrodestra un candidato ancora non lo ha esplicitato, non lo ha appunto presentato, proprio in attesa anche di questo ultimo blitz, dicevamo. Allora vediamo se abbiamo regia. Ringrazio intanto Renato Capoia e Mattia Pizzaia che sono in regia oggi per Focus TG. Se abbiamo già i colleghi di Padova pronti, direi di sì. Eccola qua, Valentina Visentin. Torniamo alla cronaca, perché c'è stato purtroppo l'ennesimo episodio di violenza con protagonisti ancora dei ragazzi molto giovani. È accaduto a Ponte San Nicolò, il custode di una villa pubblica è stato aggredito e minacciato. Ci raccontano appunto tutto in diretta Valentina Visentin con Federico Cibotto e vedo Gabriele De Boni, sindaco di Ponte San Nicolò. Valentina, buongiorno. Sì, buongiorno, siamo nel parco di Villa Crescente a Ponte San Nicolò, dove martedì pomeriggio è avvenuta questa aggressione, minacce che sono state rivolte al custode che fa parte della cooperativa Cielo, che gestisce e apre ogni pomeriggio questo luogo pubblico. È un parco comunale, la villa è stata anche recentemente restaurata ed è un luogo di incontro. Peccato che però un gruppo di ragazzini abbia cercato il custode, lo abbia minacciato, aggredito anche con verbalmente in modo molto violento, e di questa cosa sono stati fermati ovviamente le forze dell'ordine, ma anche il sindaco Gabriele De Boni che è qui con noi. Insomma, ci può raccontare cosa è successo? Sì, è un fatto increscioso accaduto l'altro pomeriggio. Questo operatore della cooperativa Cielo è incaricato ogni giorno di aprire e chiudere i locali della villa, che in questo momento sono adibiti ad aule studio per i ragazzi sia dell'università ma non solo, e è stato aggredito da questo piccolo gruppo di ragazzini che sono già noti, diciamo, per fatti di questo genere. E ora quello che è successo è al vaglio ovviamente delle forze dell'ordine, che stanno un attimo indagando, in particolare per identificare questi ragazzi e provvedere poi a un richiamo a loro e alle loro famiglie, in quanto non è tollerabile che in un luogo così importante, che noi come amministrazione abbiamo dedicato proprio ai giovani e ai ragazzi, accadano questi fatti. Già l'anno scorso, insomma, c'era stato un altro episodio piuttosto spiacevole di atti vandalici in questa villa. Sì, a luglio scorso, approfittando dell'assenza di uno dei volontari di custodia del pomeriggio, alcuni ragazzini, che potrebbero essere anche gli stessi, sono entrati nella villa e hanno scaricato gli estintori nelle aule studio, provocando danni e la chiusura della villa per 1 mese e mezzo per il ripristino dei locali. E ovviamente anche per far fronte a questo
questo genere di episodi abbiamo fortemente voluto l'implementazione del sistema di videosorveglianza. Ora abbiamo una telecamera proprio qui davanti all'ingresso della villa, proprio per evitare e per far sì che si possano controllare questi atti, insomma, e individuare i responsabili. Ecco, oltre alle telecamere ci saranno altri provvedimenti per tutelare questo luogo? Sì, ora ieri sera abbiamo fatto un incontro congiunto con la polizia locale e i carabinieri della stazione qui di Ponte San Nicolò, che ringrazio sempre per il prezioso lavoro di controllo del territorio, e abbiamo anche definito alcuni servizi puntuali proprio negli orari più sensibili qui all'interno del parco in particolare. Grazie mille allora Sindaco Gabriele De Boni, speriamo che i responsabili vengano individuati e che ovviamente episodi del genere non si ripetano. Da Ponte San Nicolò è tutto, la linea può tornare allo studio. Grazie Valentina, grazie al Sindaco, naturalmente ai colleghi che sono al lavoro. Anche con questo caldo, tra l'altro, il finire delle cicale che sentivamo in sottofondo ci ha ricordato a tutti, credo, purtroppo le altissime temperature che si stanno vivendo. Su questo tema vi leggo un'agenzia battuta da poco, impennata di caldo, domani 13 città da bollino rosso e 10 arancione, più del doppio rispetto a oggi, il bollettino del Ministero. Domani sono previsti 13 bollini rossi. Sapete che è il Ministero della Salute che emana questo genere di bollettini. Parliamo di Ancona, Bologna, Bolzano, Brescia, Campobasso, Firenze, Frosinone, Milano, Perugia, Roma, Torino, Venezia e Verona, quindi anche il Veneto nella morsa di questo terribile caldo. Sempre da domani 10 le città col bollino invece arancione: Cagliari, Catania, Latina, Napoli, Palermo, Pescara, Reggio, Rieti, Trieste e Viterbo. Nel resto d'Italia solo 4 bollini gialli, ma questo livello indica condizioni di emergenza, ondata di calore con possibili effetti negativi sulla salute di persone sane e attive, e non solo, attenzione, delle persone a rischio come gli anziani, quindi evitare sforzi eccetera anche sulle persone sane, perché sapete che queste temperature anche a livello cardiocircolatorio possono creare davvero dei problemi. E poi c'è oggi anche la nuova allerta meteo, perché in questa giornata con questo caldo tremendo è previsto per questa sera l'arrivo di una perturbazione anche piuttosto consistente che riguarda la nostra regione, in particolare le zone montane e pedemontane. L'allerta meteo è stata appunto emanata dalle 14 di oggi dal Centro Funzionale Decentrato della Protezione Civile del Veneto, quindi dalle 14 di oggi fino alle 6 di domani mattina, con temporali che dovrebbero interessare in maniera più consistente il territorio a partire dalla tarda serata e la notte. Instabilità in aumento, appunto come detto, a partire dalle zone montane e successiva estensione anche ad alcune zone della pianura. Probabili forti rovesci, raffiche di vento e grandinate, e dunque avviso di criticità idrogeologica in tutto il territorio regionale. Attenzione naturalmente agli spostamenti se dovete spostarvi in serata, nottata, perché può essere pericoloso. La situazione è monitorata con particolare attenzione nei territori dove si sono già verificate delle colate detritiche, dove si sono già verificate delle frane. Rispetto a questo argomento segnaliamo che a 10 giorni proprio dall'evento calamitoso, la Proloco di Borca di Cadore ha lanciato una raccolta fondi per gli abitanti colpiti dalla frana a Cancia, e permetterà di raccogliere tutte le donazioni a sostegno delle famiglie colpite dalla violenza di massi, fango e acqua scesi dall'Antelao. In questi giorni verranno raccolte le donazioni, in base alle indicazioni che arriveranno dal Comune i soldi verranno consegnati direttamente alle famiglie coinvolte. Per partecipare è possibile fare la propria donazione tramite bonifico bancario, indicando la corretta causale sul conto corrente intestato della Proloco di Borca di Cadore. Perché purtroppo le condizioni meteo estreme di questi anni ci hanno insegnato che passare da queste giornate di caldo, di arsura, a fiumi di acqua che trasformano le strade in veri e propri torrenti purtroppo può capitare, e può capitare anche che i fiumi facciano paura. Allora a Vicenza
Il Retrone, in particolare, è stato al centro di un documento siglato da diversi enti del territorio al fine di valorizzarlo e tutelarlo sia per quanto riguarda gli aspetti relativi alla sicurezza, sia per l'importanza ambientale e paesaggistica, naturalmente, che ricopre. Vediamo. Retrone tra fragilità e risorsa idrica da valorizzare, è al centro di un contratto di fiume sottoscritto dalla provincia di Vicenza, dai comuni che insistono sul percorso del fiume, dagli enti che si occupano della gestione delle acque e dei monitoraggi. Dopo la firma saranno attivati i tavoli di lavoro per arrivare all'elaborazione di un piano di azione triennale e relative risorse da impiegare in base ai progetti ed interventi. Obiettivo: avere un'unica voce condivisa sul territorio. E anche avere una voce condivisa, una voce diffusa, una voce più forte nel tutelare il territorio quando queste emergenze ci sono e nello specifico nella realizzazione dei bacini di laminazione che si stanno preparando appunto a monte del fiume Retrone diventa importante. Quindi anche qui agire in chiave preventiva. Soprattutto questa interpretazione diventa importante al ridosso di quella che è una sentenza importante nel caso Miteni, dove l'acqua è stata contaminata e quindi la volontà di poter intervenire preventivamente per poter agire su questa risorsa importante per i nostri territori. Dalla realizzazione di progetti per la riqualificazione ambientale e paesaggistica alla tutela dell'ecosistema fluviale, alla promozione di pratiche agricole sostenibili, al miglioramento della qualità e della funzionalità ecologica delle acque, per il fiume che si sviluppa per 12 km attraversando Creazzo, Altavilla e Vicenza, ricevendo il contributo di Rogge e scuole minori. Parte un messaggio in controtendenza, cioè metterci tutti insieme con la società che si occupa del servizio idrico come Viacqua, ma anche tutte le associazioni del terzo settore e gli altri enti deputati alla gestione e al controllo delle acque, metterci insieme per preservare, per capire come preservare meglio le risorse idriche e non solo le risorse idriche, anche i territori che da queste risorse sono attraversati. Adesso torniamo più strettamente alla cronaca di questi ultimi giorni. È un caso che ha fatto il Giro d'Italia per il simbolo anche che rappresenta. Chiuso per paura, lo ricorderete, il cartello affisso alle vetrine di un negozio proprio di Vicenza dalla commerciante Margherita Paulin è diventato un po' un emblema di quello che sta accadendo purtroppo anche nelle città. E lei ai nostri microfoni ha detto: non riaprirò finché il mio aggressore gira a Vicenza per paura ma anche per protesta. Per me, per tutti i commercianti e per tutti i cittadini. Chiuso per paura, vetrine spente per lei e per tutti i cittadini. Sa di essere diventata un simbolo Margherita Paulin, la commerciante che ha deciso di chiudere il suo negozio da quando il suo aggressore, uno sbandato straniero irregolare spedito al centro di permanenza per i rimpatri di Gradisca di Sonzo, è tornato a gironzolare per il centro storico di Vicenza. Questo perché, presumibilmente, avrebbe un certificato medico da cui risulterebbe che soffre di problemi di salute che rendono impossibile la sua espulsione dal territorio nazionale, come sancito da una sentenza della Cassazione. In ogni caso, lui è tornato. Sì, anche questa mattina ero qui a porte chiuse e il personaggio è passato qui davanti. Margherita Paulin è angosciata nel vedere che il suo aggressore continua a passare davanti al suo negozio. Così, quando lui è tornato a Vicenza, lei ha chiuso il negozio e se n'è andata. Lo ha fatto per paura, sì, certo, ma anche per protesta. Voglio tenere chiuso per attenzionare al massimo il mio problema, ma che non è solo mio, ma è un problema di tanti piccoli commercianti, magari anche di tante donne commercianti sole, e comunque è un problema per tutta l'Italia. E così oggi la paura di Margherita Paulin è diventata un simbolo e il suo negozio chiuso un emblema per tanti commercianti e cittadini che si sentono schiacciati dalla malavita e dal degrado, troppo spesso collegati a un'immigrazione fuori controllo. Ho dato voce forse a tante persone che avrebbero voluto dire quello che sto dicendo io oggi, cioè l'immigrazione oggi è allo sbando, abbiamo troppi immigrati fuori controllo, abbiamo bisogno di leggi serie e sicure, per questo io mi voglio battere per una legge che vorrei chiamare fuori subito. Se sei una persona che delinque, che fa questi atti vandalici, che violenta, che spaccia e che va in giro col macete e col coltello, te ne vai
fuori subito. Ecco, io voglio vincere questa battaglia. E questa vicenda del negozio chiuso per paura è diventato necessariamente, come detto, un tema scottante sul fronte politico, non solo di Vicenza. Si sono confrontati su questo l'attuale sindaco Giacomo Possamai e l'ex primo cittadino Francesco Rucco. Il tema è molto semplice: se un cittadino riceve un provvedimento di espulsione deve essere espulso, se no ci stiamo prendendo in giro. Il problema non è Vicenza, il problema è che queste norme non funzionano a livello nazionale, sono casi che continuiamo a vedere nelle nostre città, è inutile continuare a lamentarsi, serve semplicemente che lo Stato faccia il suo mestiere, quindi faccia funzionare le norme. Il governo farà sicuramente la sua parte, il governo Meloni sta già lavorando a una riforma del diritto penale e del diritto di procedura penale, lo sta facendo grazie al ministro Nordio, ma non dimentichiamo, la narrazione non va girata, chi si è reso responsabile di aver fatto arrivare qui persone disperate che oggi vivono per strada. Parliamo dei governi a guida Partito Democratico. Bisogna dare forza e sostegno al controllo del territorio, anche il comune e anche il sindaco deve fare la sua parte come delegato alla sicurezza. Lui e l'altro. A Vicenza i due a confronto sono sindaco ed ex sindaco, Giacomo Possamai e Francesco Rucco. Un problema, quello del negozio chiuso per paura, due visioni diverse per risolverlo, o almeno due accenti diversi sulla stessa soluzione. Il primo cittadino, targato Partito Democratico, si rivolge al governo di centrodestra e chiede un giro di vite perché il problema è nazionale. L'ex sindaco, invece, targato Fratelli d'Italia, invita l'amministrazione comunale di centrosinistra a fare di più sul fronte della sicurezza. Il sindaco deve dotare la polizia locale di strumenti per poter lavorare sul territorio, fare un controllo serrato attraverso presidi permanenti dove serve della polizia locale e non far lavorare la polizia locale solo sul codice della strada. Allo stesso tempo, naturalmente, anche le forze dell'ordine devono dare l'ausilio necessario. Sullo sbandato oggi pende comunque un ordine di allontanamento dal territorio nazionale entro 7 giorni. A quel punto, se sarà ancora in Italia, l'iter per rimpatriarlo potrà riprendere. L'impegno da parte della Questura è massimo, la richiesta da parte mia, della città, è quella di intervenire immediatamente non appena scatteranno i 7 giorni che consentono di riaccompagnarlo al nuovo centro per il rimpatrio. Intanto, con questo caso, la sicurezza è diventata tema scottante in Consiglio Comunale a Vicenza e meno male, aggiungiamo noi, perché il fatto che i fari siano puntati sul problema della criminalità piccola e grande e del degrado che ormai ha infestato tutti i quartieri è già un primo passo. Adesso però i cittadini chiedono soluzioni pratiche, concrete, al di là dei colori, al di là dei partiti e a tutti i livelli, dal comune al governo. È necessario che l'intervento sia veloce perché non è pensabile che a subire le conseguenze sia chi viene aggredito e non l'aggressore. Va fatta una riforma in tempi rapidi e su questo il governo Meloni ci sta già lavorando. Queste dunque le rispettive posizioni. Allora adesso, come preannunciato, andiamo a Venezia in diretta con il nostro Lorenzo Maier insieme a Sandro Ponchio per la parte tecnica, le nozze di Jeff Bezos ma anche le contestazioni. Lorenzo, a te, buongiorno. Buongiorno Lina, a te e ai nostri telespettatori, buona giornata qui da Piazza San Marco. Siamo davvero nel salotto buono di Venezia e siamo in compagnia, lo ringraziamo tantissimo per essere con noi questa mattina, di Setrak Tokhazian, che è il presidente, un fondatore dell'associazione dei commercianti di Piazza San Marco e da poche settimane è eletto anche come nuovo presidente, è ritornato in carica appunto da numero 1 dell'associazione. Allora, una mattinata, come dicevi tu, molto movimentata, intorno alle 11 alcuni attivisti di Extinction Rebellion, gli stessi che hanno raggiunto la gru davanti al Danieli l'altra sera, hanno inscenato un'altra protesta proprio qui a pochi metri. 2 persone hanno cercato di salire sui pennoni della bandiera, una c'è riuscita per metà, l'altra è stata tenuta giù con la forza degli agenti che poi hanno appunto portato i manifestanti via con la forza. Sono stati momenti concitati, non c'è stato nessun disordine, per fortuna nessuna carica, ma il fronte della protesta
è davvero caldo. Qui vediamo tanta polizia e forze dell'ordine sia in divisa ma soprattutto in borghese, e anche dopo questo blitz altri manifestanti hanno tentato di inscenare un'altra protesta ma sono stati allontanati. Allora, Setrak Tokazzian, grazie per essere con noi. E questo matrimonio sa da fare o no? Certo che sta da fare questo matrimonio, perché insomma per Venezia è una cosa molto importante, perché prima di tutto Bezos è un benefattore a Venezia, perché uno molto attento, viene da tanti anni, viene spesso, anche se viene in forma privata e la gente non lo sa nessuno, però è un personaggio che viene spesso a Venezia e fa del bene per Venezia, quindi fare il suo matrimonio qua per Venezia è molto importante, e sicuramente per l'indotto ha portato bene, per parecchie persone hanno anche guadagnato, dunque va benissimo che venga, porta lavoro, porta denari, quindi va benissimo per Venezia. Come mai queste polemiche dal vostro punto di vista? Non lo so, questa qua sono i soliti. Sono sempre i soliti, che sono un numero ridotto, perché ovviamente la totalità di Venezia è a favore di questa cosa qua, sono pochissimi, e niente, sempre contestano, protestano. Io, siccome noi facciamo tante battaglie per tante cose per la città, questi non fanno bene alla città. Per bene alla città devono andare a combattere contro i borseggiatori, contro l'abusivismo, contro queste cose qua. Dovrebbero combattere per queste cose qua, non per le cose che portano del bene a Venezia, ma per le cose che fanno male a Venezia. E sicuramente Bezos non è una persona che fa male a Venezia, anzi. Ecco, Ina, volevo ricordare così ai nostri telespettatori, anche avere una rassicurazione qui dal Presidente. Questa mattina la piazza, a parte questo momento, vive tranquillamente, normalmente una normale giornata estiva, assolata forse, ma è fruibile a tutti, Venezia è fruibile a tutti in questi giorni. Ecco, gli invitati sono circa 200, per cui hanno un impatto numericamente molto irrisorio rispetto alle decine di migliaia, centinaia di migliaia di turisti che transitano qui ogni giorno. Ma certamente Venezia non si accorge neanche di questa gente qua, però purtroppo la cassa di risonanza è importante, loro lo sanno, dunque si muovono per questo, perché poi a livello mondiale la cassa di risonanza su queste loro performance ovviamente ce l'hanno. Purtroppo non abbiamo nessuno che ribatte subito al contrario, quindi questo è il problema. Noi siamo venuti anche qui appunto questa mattina per darvi conto delle proteste, ma appunto anche della voce degli operatori economici e della città, che invece vede positivamente questo evento che questa sera vivrà la prima delle 3 serate di festa. Alla Madonna dell'Orto c'è un'ordinanza comunale che certamente porterà delle modifiche dalle 18 a mezzanotte per la navigazione dei canali, per permettere il flusso dei taxi, degli ospiti in sicurezza, e poi dalle 16:30 in alcune zone di Madonna dell'Orto, quindi non qui in Piazza San Marco, di Madonna dell'Orto a ridosso dell'evento, proprio a pochi metri da dove ci sarà la festa, non si potrà accedere, salvo ovviamente i residenti e chi ha attività nella zona. Alle 18 ci potrebbe essere una complicazione in più, tra virgolette, nel senso che gli invitati che arriveranno verosimilmente intorno alle 20 sono al coperto, ma alle 18 il meteo dice che potrebbe piovere, e questo potrebbe rallentare i preparativi, però questo lo scopriremo solo in corso d'opera. Così come alle 22:15 gli attivisti hanno annunciato un'altra manifestazione di protesta, però in zona Rialto Erbaria, quindi in altra parte della città. Domani dovrebbe esserci la rappresentazione del matrimonio nell'isola di San Giorgio, poi sabato la grande festa finale in Arsenale. Setrak, per concludere con un po' di ottimismo, questa stagione come è partita? Questa stagione è partita molto a rilento, purtroppo abbiamo questo grande problema che è l'overtourism, cioè un turismo molto numeroso ma poco di qualità, quindi abbiamo bisogno
Venezia ha bisogno di queste persone qua, ha bisogno di questa tipologia di clientela, di turismo, di cultura, di qualità che manca da anni. Al posto di fare protestare per cose assurde che Venezia ha bisogno, è fondamentale che ci sia questa gente qua, perché senza questa gente qua Venezia muore. Ok, quindi Bezos è benvenuto. Irina, hai qualche domanda con cui possiamo integrare? Senta, no, volevo, Lorenzo, poi c'è tutto l'aspetto appunto così del gossip eccetera, i veneziani si stanno un po' incuriosendo, stanno un po' assediando i luoghi di questi eventi oppure no? Allora, il problema, Lina, è che purtroppo io ne so qualcosa anche rispetto alla mostra del cinema, veramente, almeno io ti dico fino ad oggi, poi magari il colpo di fortuna può sempre capitare, ma questi ospiti voci dicono che oggi arriverà in Laguna, forse sono già arrivati anche George Clooney e Amal, non lo so perché qui è un incorrersi di voce. Questi ospiti non sono molto avvicinabili e purtroppo, questo è anche forse un po' un rammarico per i curiosi, queste proteste hanno anche contribuito a esacerbare un sistema di sicurezza che già se non ci fosse stato nulla sarebbe stato molto puntuale, ma magari un saluto dalla barca, un sorriso, quello che poi la gente, anche i cittadini normali vanno cercando, poteva essere strappato. Ecco, ieri pensate, allora, vi devo raccontare questa di Jeff Bezos che è atterrato ieri in elicottero all'aeroporto Giovanni Nicelli di San Nicolò Lido di Venezia. Non so se il Presidente lo sapeva. No, non lo sapevo che era atterrato al Nicelli. Ridense anche il Presidente, per cui è sicuramente contento che ha visitato il nostro aeroporto e è arrivato in elicottero perché ha dovuto lasciare il suo yacht fuori dalla laguna e c'è stato un elicottero che ha fatto la spora, pensate, la spora dall'imbarcazione che magari se ci fossero state meno proteste sarebbe potuta arrivare anche qui vicino a San Marco per portare gli ospiti di Bezos, anche miss, donne molto belle che hanno catturato subito l'attenzione dei curiosi, dei fotografi, dei paparazzi fino al Nicelli. Per paura di contestazioni, di cose, poi Bezos si è fatto venire a prendere fino sotto alla pista di atterraggio in erba, quindi non è neanche potuto uscire, diciamo, è stato in zona, chiamiamola così, sterile, dove transitano i passeggeri, da lì un multivan lo ha portato fino al motoscafo, quindi una blindatura veramente incredibile. Ecco, se non ci fossero state queste proteste probabilmente un qualcosa in più si sarebbe riuscito forse a strappare, ma noi confidiamo anche nei prossimi giorni che magari possa essere un allargamento un po' delle misure di sicurezza. Pensate l'isola di San Giorgio Maggiore, dove c'è la distribuzione degli accrediti H24 per la sicurezza e dove sono stati collocati anche dei metal detector proprio perché anche la delicata situazione internazionale, qui abbiamo in Laguna i figli di Trump, Ivanka eccetera, rende un po' Venezia anche tra virgolette un obiettivo sensibile, quindi anche la situazione terroristica internazionale sicuramente dal punto di vista della tensione, delle misure di sicurezza ha esacerbato ulteriormente, o no Presidente? Sicuramente peccato perché queste persone qua, la maggior parte di queste persone qua vengono a Venezia, spesso privatamente vengono, quindi Venezia è amata da tutti perché normalmente è fruibile senza che nessuno ti dà fastidio, tranquillamente, quindi amano venire a Venezia perché nessuno li tartassa, stanno bene. Purtroppo queste cose qua li hanno tenuti lontani, sono dentro negli alberghi, non vanno fuori a fare shopping, la barca di Bezos è rimasta in Croazia, quello che so io, quindi vuol dire che il porto ci ha rimesso dei soldi perché se
se arrivava nel porto avrebbe pagato lo stazionamento importante, ci sarebbe stato dell'indotto perché l'equipaggio aveva dato a mangiare, ci sarebbe stato gli ormeggiatori, i rimorchiatori, cioè tante cose che Venezia ha bisogno, ripeto, ha bisogno perché fa parte dell'economia veneziana e che questa volta è saltata. Ecco, Lina. Lorenzo, grazie per questa vostra testimonianza, grazie a te e al tuo ospite, ci riaggiorneremo poi in serata nel corso dei nostri telegiornali di questa sera. Grazie dunque a Lorenzo Maier, a Sandro Ponchio e a tutti quelli che stanno lavorando, lo avete sentito, per seguire questo grande evento. Allora torniamo alle cronache dai nostri centri storici, purtroppo negative. Abbiamo visto la situazione di sicurezza a Vicenza, abbiamo visto quello che succede a Padova, adesso andiamo a Treviso perché anche in una città, la terza più tranquilla d'Italia, come continua a ripetere il sindaco Mario Conte, capitano in pieno centro dei furti anche clamorosi o dei tentativi anche clamorosi. C'è Cristian Arboit sul posto per noi in piazzetta Esperia insieme a Tommaso Migot. Cristian, cos'è successo? Buongiorno Lina, siamo in piazzetta Crispi, ma vi do alcune coordinate. Quella è la loggia dei Cavalieri, quindi siamo nel salotto buono di Treviso, davvero nel salotto buono di Treviso, dove c'è stata questa spaccata che ha preoccupato e stupito, ha anche scioccato i residenti qui in zona. Il nostro racconto parte da qui, parte da questo tombino, perché è con questo tombino che i delinquenti si sono introdotti al ristorante, la trattoria Esperia, uno dei locali più noti di Treviso, e qui con me c'è la titolare, che saluto e ringrazio perché insomma sta lavorando, sono minuti comunque concitati, sono quelli del mezzogiorno, Leonilde Lo Schiavone. Allora, nella notte tra lunedì e martedì questi delinquenti, questi ladri hanno preso quel tombino e poi che cosa hanno fatto? Hanno sfondato la porta d'ingresso, si sono introdotti da un varco che hanno fatto e hanno prelevato il fondo cassa, più o meno 200 euro, e un computer, il POS, e una bottiglia e uno zainetto di un dipendente che era nello spogliatoio al piano superiore con i vestiti del dipendente. Quindi sono stati nel locale, intanto noi raggiungiamo la porta d'ingresso, sono stati nel locale per più minuti perché poi hanno prelevato non solo il fondo cassa, il POS, ma anche lo zainetto del dipendente, quindi qualche metro sostanzialmente con questo tombino in mano e poi appunto verso l'ingresso del locale, tombino che è stato scagliato contro la porta con una certa violenza. La foto che lei, signora Leonilde, ci ha messo a disposizione ci racconta di questa irruenza. Sì, anche perché comunque il vetro è un vetro antisfondamento, un 5 mm, quindi comunque non si rompe facilmente, quindi è stata usata parecchia violenza. Quindi più di una persona sicuramente? Sì, sicuramente più di uno, sì. E senta, quindi hanno prelevato il tutto, voi avete riportato dei danni abbastanza ingenti, soprattutto appunto alla porta, che avete messo subito a posto, ma resta la preoccupazione perché in 16 anni che lei è qui mai aveva registrato una cosa del genere. Mai è successo nulla, io ho il plateatico sempre all'esterno, sia l'inverno che l'estate, non mi hanno mai danneggiato nulla. Tra l'altro, signora Leonilde, lei prima ci mostrava giustamente questi lampioni che fanno luce per tutta la notte, quindi la zona è anche illuminata. Molto illuminata, è una zona di passaggio perché comunque c'è il passaggio della polizia anche di notte, ci sono gli operatori della contarina che girano tutta la notte, quindi noi pensavamo di essere abbastanza al sicuro. Pensavamo. E adesso? E adesso siamo un po' più preoccupati perché comunque non si è, quando si verifica poi una cosa per la prima volta desta preoccupazione. Voi avete subito denunciato la cosa ai carabinieri, sono al setaccio le telecamere del centro, non mancano le telecamere qui in centro a Treviso, voi non avete sistemi interni di videosorveglianza? No, non proprio perché eravate tranquilli? Eravamo tranquilli, sì.
Adesso magari fate... Adesso li metto, esatto. Adesso correi e riparo. Adesso li metto, esatto, sì, mi sono già attivata. Grazie davvero Leonilde Lo Schiavone, titolare dell'Esperia. Ma io prima di lasciarti, Lina, con Tommaso Migotto volevo mostrarti questo. Ci avviciniamo ad un negozio qui vicino all'Esperia. Eccolo qua. Non teniamo il fondo cassa, consiglio per i ladri, andate più avanti. Ecco, questo il cartello che è comparso nelle scorse ore, autore il titolare del locale, parliamo di un negozio anche questo storico, un negozio di articoli elettrici, e quindi insomma c'è preoccupazione chiaramente tra i commercianti. Lei, signora Leonilde, l'ho appena salutata, ma ha parlato con questo suo... Sì, ormai lo sanno tutti, tutto il vicinato lo sa, e quindi sono preoccupati anche gli altri. Ma ha detto che lei sta ricevendo, lo vediamo, anche tanta solidarietà. Certo, sì, tanta solidarietà di amici, clienti e insomma colleghi. Grazie Leonilde, grazie davvero, grazie a Tommaso Migotto per la parte tecnica che ha inquadrato i punti salienti di questo racconto di cronaca dal cuore di Treviso, dalla loggia dei 300, perché qui ci troviamo, è tutto. Lina, a te studio. Grazie a Cristian Arboit e a Tommaso Migotto, grazie alla nostra ospite, questo purtroppo è accaduto. Allora noi adesso ci fermiamo per un rapido break, torniamo tra poco, parleremo tra l'altro anche di quel che succede a Bassano del Grappa. Eccoci di nuovo in diretta con il nostro Focus TG in una giornata particolare per diversi aspetti per la nostra regione, non solo perché a Vicenza siamo in attesa dell'esito del pronunciamento dei giudici sul processo ex Miteni, quindi il processo con sentenza che si preannuncia storica naturalmente come passaggio per i PFAS, ma anche a Venezia con la prima giornata di festeggiamenti per le nozze di Jeff Bezos e con la sonora contestazione che c'è stata questa mattina in piazza San Marco con diversi attivisti che hanno fatto resistenza passiva alla polizia, sono stati portati in commissariato per l'identificazione. Questo è un po' lo scenario in una giornata estremamente calda, di allarme da bollino davvero per le alte temperature che si stanno vivendo, l'allerta meteo in attesa per questa sera già diramata dalla protezione civile nelle scorse ore. Staremo a vedere come evolveranno questi scenari. Noi torniamo sul fronte bassanese che sta vivendo dei particolari momenti per quanto riguarda la viabilità in questi giorni, ve lo stiamo raccontando, tanto la città quanto il suo interland. Allora, dopo anni di chiusura è stato riaperto il sovrappasso che collega Cassola a Fellette di Romano Dezzelino. Si tratta di un'opera complementare alla cosiddetta Bretella Est, una nuova strada destinata a ridisegnare la viabilità del Bassanese. Per l'opera completa si dovrà attendere ancora un anno, fa sapere l'ANAS. Intanto arriva un primo tassello molto atteso di cui ci parlano i colleghi della redazione di Bassano del Grappa. Dopo anni di chiusura riapre finalmente il sovrappasso di Via Nardi che collega il territorio comunale di Cassola con quello di Romano Dezzelino. È un'opera che rientra in un progetto ben più ampio che è quello di realizzazione della cosiddetta Bretella Est, questa nuova strada che collegherà la strada statale 47 all'altezza del centro commerciale Il Griffone con l'area ad est di Bassano, appunto l'area dove ci troviamo in questo momento con il sindaco di Cassola Gian Antonio Sangerlin. Allora, è stata davvero un'attesa molto lunga, parliamo della riapertura di questo sovrappasso. È stata sicuramente un'attesa molto lunga, molto travagliata se vogliamo, per tutte le vicissitudini che ci sono state, perché veramente ce ne sono state parecchie. E alla fine devo dire il risultato è arrivato dopo tanto tempo. Ricordo che ANAS aveva così ipotizzato una riapertura per prima di Natale, siamo ormai a fine giugno
e quindi sì, c'è stata uno scambio dialettico abbastanza intenso in questi mesi tra Comune di Cassola e ANAS, oltre che Italia Opere, su questo punto. Senta Sindaco, come spiegavamo prima, è un'opera complementare alla realizzazione della bretella Est. Per avere l'opera totale realizzata, e la spieghiamo anche meglio, quanto si dovrà ancora attendere? Io ho fatto una comunicazione proprio a questo riguardo ad ANAS, ancora il 13 di giugno scorso. Una PEC con sia ad ANAS Venezia sia ad ANAS Roma. Mi è arrivata la risposta ieri. La risposta sostanzialmente non ha aggiunto particolari novità rispetto a quelle che già conoscevo, nel senso che il termine stimato di chiusura dell'opera è il 30 di giugno 2026 ed è quello che chiunque può andare a vedere nel sito di ANAS relativamente a quest'opera. In realtà io ho più di qualche dubbio che questo termine possa essere rispettato, soprattutto se le tempistiche di lavorazione in cantiere sono quelle che abbiamo visto nei mesi scorsi. Riusciamo a riassumere un po' le problematiche che hanno causato questo slittamento delle tempistiche, ricordando che si tratta di un cantiere ANAS e non del Comune? Infatti, allora le problematiche sono sia di natura progettuale, nel senso che ci sono state diciamo delle carenze da un punto di vista progettuale. Poi ANAS dice che si trattava di progettazione che competeva a Italia Opere, Italia Opere dice no, si trattava della tua progettazione, ma su questo il Comune non ha chiaramente modo di approfondire. Ci sono state poi problematiche legate anche alle interferenze, SNAM, Italgas, Telecom, Enel, ETRA, che ha colto l'occasione di questa bretella per fare alcune lavorazioni che altrimenti sarebbero state fatte quando la strada era completata e quindi si andava a rompere ulteriormente il manto. E poi c'è stato anche purtroppo un deficit di coordinamento e di organizzazione, forse anche da parte di chi sta eseguendo le lavorazioni, visto che hanno sostituito credo 8 capicantiere nell'arco di 4 anni, perché l'opera è iniziata nel 2021, è stata consegnata a luglio del 2021. Insomma, dal 2021 un territorio in attesa di questa opera strategica per ridisegnare la viabilità del Bassanese. Insomma, Sindaco, concludiamo dicendo questo primo tassello c'è, da ieri sera si passa. Faticosamente andiamo avanti. Grazie al Sindaco, grazie a Monica Smiderle e a Renzo Rigon. Velocemente torniamo a Venezia, in piazza San Marco, perché le proteste a quanto pare non cessano. Lorenzo Maier, a te. Buongiorno Lina, grazie per la linea. Sì, come le immagini Sandro Ponchio vi stanno facendo vedere, proprio in questi minuti, in questi istanti dietro di noi un manifestante è salito su un pilone qui al centro della piazza, proprio davanti alla Basilica. Questo comporta dei momenti di lavoro per le forze dell'ordine, sono arrivati i vigili del fuoco, la polizia locale, la gente viene fatta allontanare, c'è anche chi tra la gente critica questa azione intimando di venire giù, ma i Nobesos a quanto pare sono agguerriti e questa nuova iniziativa contraria dimostrativa si sta cercando di capire come evolverà la situazione, ma le immagini sono piuttosto chiare. C'è anche qui un veneziano che sta urlando improperi contro il manifestante, intimandogli di venire giù, ma non vuole sentire ragione. In Bezos, poi dall'altra parte della piazza abbiamo visto un piccolo corteo
che anche cantava, inneggiava a qualche slogan, un momento insomma di tensione nel cuore di Venezia, anche perché, lo ricordiamo, queste azioni dimostrative che noi vediamo come scenografiche comunque mettono in pericolo anche la vita degli stessi autori, perché dovesse cadere, dovesse succedere qualcosa, sarebbe chiaramente una tragedia. Davanti a noi c'è invece l'inizio del palco per i concerti, che sta già per essere allestito, quindi una piazza un po' divisa a metà, ecco, tra la quotidianità normale e anche questi blitz che creano un po' di allarme, un po' di apprensione. Vi sapremo dire quanto rimarrà a questa altezza il manifestante, cosa servirà poi per convincerlo a scendere. Grazie Lorenzo Maia per questi aggiornamenti, davvero si aprono delle giornate intense, ancor più intense per Venezia, in cui le sorprese certamente non mancheranno. Allora, noi stavamo parlando del Bassanese, stavamo parlando dell'impegno dei sindaci. Tra il Bassanese e il Trevigiano si situa San Zenone degli Ezzelini, che ieri ha dato l'ultimo saluto a un sindaco che ha segnato profondamente la storia di questo comune. Vediamo. È lutto cittadino a San Zenone degli Ezzelini, bandiere a mezz'asta, quelle del municipio sono listate a lutto. È una comunità intera che si stringe nell'ultimo saluto a Luigi Mazzaro, sindaco per 10 anni, dal 2009 al 2019, e assessore durante l'amministrazione del primo cittadino, Speranza Marostica. Una persona molto amata in paese, ma anche sul posto di lavoro. Tutti gli riconoscono saggezza nelle scelte, serietà e correttezza. Una figura che lascia sicuramente un grande vuoto, e il paese si è stretto alla famiglia in questo momento di dolore. Questo 25 di giugno è un momento delicato della nostra storia per i familiari che perdono una bella persona, gioiosa, sorridente, ma seria. Per gli amici che rappresentano le istituzioni, un collega che credo abbia dimostrato di interpretare al meglio quello che gli era chiesto. Ma anche come comunità cristiana siamo felici di averlo avuto come compagno di viaggio. La chiesa di San Zenone è gremita, ci sono gli alpini, anche Luigi Mazzaro lo era, il suo cappello è appoggiato sopra la bara, ci sono i sindaci del Bassanese e del Trevigiano, il presidente della provincia di Treviso Stefano Marcone, il primo cittadino di San Zenone Fabio Marin, che ne ha preso il testimone e che con la morte di Luigi Mazzaro perde un amico e un prezioso consigliere. Con il suo modo sempre gentile di fare, sempre pacato, con il suo modo davvero non era mai fuori posto. Una grande persona ci lascia il nostro già sindaco Luigi Mazzaro. Questo dunque l'abbraccio, l'avete visto, di San Zenone. Allora, sindaci sempre in prima linea, proprio i sindaci del territorio del Bassanese sono andati in queste ore in missione a Bruxelles. L'obiettivo è quello di creare un ponte con l'Europa per favorire sviluppo e opportunità delle nostre comunità. Rafforzare il dialogo tra l'Europa e gli enti locali per favorire sviluppo, investimenti e semplificazione. Questo in sintesi l'obiettivo della missione a Bruxelles dei sindaci del territorio, una delegazione di primi cittadini alla ricerca di opportunità e nuovi contatti, nell'ottica anche del reperimento di fondi europei. Ad accoglierli l'europarlamentare Paolo Borchia, capodelegazione della Lega al Parlamento europeo. Sindaci e amministratori locali delle province di Padova e di Vicenza a Bruxelles per approfondire quelle che sono le dinamiche legate alla finanza agevolata, ai fondi europei, e per capire un po' meglio il funzionamento di questa Europa, perché soltanto creando sinergie e collaborazioni tra il territorio e l'Europa si raggiungono i grandi risultati. 2 giorni di incontri istituzionali con i sindaci che hanno partecipato a momenti di approfondimento sulle politiche comunitarie più rilevanti per i territori. Un'area, quella pedemontana, alla ricerca di nuove opportunità e risorse attraverso anche la creazione di un ponte stabile con le istituzioni europee.
Continuiamo a parlare di impegno per il territorio e anche di viabilità. Ci spostiamo a Padova perché è una settimana difficile per il traffico cittadino, per numerosi cantieri che sono in corso. Parliamo delle nuove linee del tram. Il sindaco Sergio Giordani chiede ai padovani di avere pazienza. Sarà, dice, l'ultima estate di passione. Dobbiamo avere un attimo di pazienza perché in questo momento difficile il minimo del traffico non è così esasperato, perché giro anch'io per Padova, è un periodo di calma, di morbide, non ci sono scuole, c'è poca roba, per cui approfittiamo. È un lavoro impegnativo sicuramente, però chiedo a tutti veramente di stare tranquilli, sopportare la situazione, perché tra un anno la cosa sarà diversa, per cui, ma non tra un anno, prima, noi speriamo di chiudere già a settembre i lavori invasivi, poi entro giugno termineremo tutto quanto, per cui avrete una città diversa. Per un'opera in corso, una che è stata inaugurata invece ieri mattina a Mestre, il nuovo raccordo Gazzera-Castellana, opera attesa da anni, ha detto il sindaco Luigi Brugnaro. Okay. Taglio del nastro a Mestre per il nuovo bypass Gazzera-Castellana lungo via Gazzera Bassa con accesso da via Castellana all'altezza della prima intersezione dopo il ponte sul Marzenego. Opera viaria lunga meno di 1 chilometro e da 10 milioni di euro con annessa pista ciclabile, nata, spiega Brugnaro, per ridurre gli ingorghi causati dai veicoli in transito in città nelle ore di punta della giornata e attesa da anni. Cosa concreta è che questa strada scaricherà un po' l'asse tra via Piave e i 4 cantoni, darà delle risposte di mobilità alle persone di Gazzera, tutta la parte che viene su da Chirignago, via Milanese, a Seggiano, perché per chi deve andare al Teraglio è un modo per alleggerire appunto la viabilità del centro. Il nuovo tratto viario si configura anche come un completamento funzionale delle fermate ferroviarie Gazzera e Olimpia, i cui lavori sono in fase di completamento. E poi c'è la connessione con questa stazione che la prossima settimana, fra qualche giorno, apriremo assieme a Ferrovie dello Stato. Di fronte, sempre in questi lavori, c'è anche un grande parcheggio che serve per le persone che andranno in treno, magari non so, studenti o chi può prendere il treno. Io credo molto nell'SMFR, nel sistema metropolitano di superficie. Naturalmente c'è anche chi è contrario, soldi buttati che si potevano utilizzare meglio così tra le proteste dei cittadini e associazioni contro questo nuovo raccordo sulla Castellana. Sentiamo. Il nuovo raccordo Gazzera-Castellana è il frutto delle scelte scellerate dell'amministrazione comunale. Ha preferito realizzare una nuova doppia viabilità anziché utilizzare il sedime della, diciamo così, strada di servizio di CAV che corre parallela alla tangenziale, come proposto da varie associazioni già dal 2019, devastando irreparabilmente la preziosa area umida a fianco dei meandri del Rio Cimetto. Così, in estrema sintesi, cittadini e associazioni che hanno manifestato con striscioni e slogan impressi anche sul cartone il dissenso contro la nuova opera viaria, con in testa Renzo Rivis, portavoce del Comitato Parco Fluviale del Marzenego. Quindi, ad esempio, i soldi che si potevano risparmiare realizzando la strada di là sarebbero potuti essere utilizzati per acquisire a titolo oneroso quella ventina di ettari che il Comune ha intenzione di portare a casa per il futuro Parco Fluviale del Marzenego, dando però in contropartita, come scrive l'accordo di programma, la possibilità ai privati di costruire ben 80.000 nuovi metri cubi di edificato. Contestate anche le ragioni per l'esistenza della nuova pista ciclabile. Brugnaro dice che hanno dovuto fare la strada di qua, grande, vicino a Rio Cimetto, perché così ci stava anche la pista ciclabile. Ma non c'era nessun motivo, la pista ciclabile c'era già qui da questa parte del canale e di là si allargava la strada che esisteva per far passare le macchine. È una bugia questa, che bisognava per forza fare una strada così larga. A Venezia ieri c'è stata un'altra importante novità, la bocciatura da parte della Commissione regionale via del progetto dell'inceneritore Eni a Marghera. Nel mirino della Commissione la poca chiarezza proprio sui PFAS, ne abbiamo parlato in apertura di questo nostro programma. Abbiamo vinto contro il cane a 6 zampe, hanno detto i comitati che ieri avevano messo in atto un nuovo blitz. Oggi è una giornata storica. Stop al progetto dell'inceneritore di smaltimento fanghi di Eni Rewind a Marghera.
A esprimere parere negativo la Commissione regionale con il Comitato Tecnico di Valutazione di Impatto Ambientale, decisione che di fatto interrompe e boccia senza se e senza ma l'iter delle autorizzazioni che fino ad oggi erano in corso. Il Comitato Tecnico ha ritenuto che non siano state acclarate tutte le garanzie dell'impatto ambientale e sanitario del progetto proposto da Eni. Tra i principali aspetti considerati non chiariti, la combustione dei FAS a temperature ritenute insufficienti per una completa degradazione delle molecole inquinanti. La decisione, per l'assessore allo sviluppo economico Roberto Marcato, rappresenta un segnale chiaro. La tutela della salute pubblica è prioritaria, specie in territori già gravati da decenni di inquinamento come quello di Porto Marghera, dice, dando così ragione di fatto agli attivisti dei comitati che da tempo si mobilitano anche a suon di diffide contro l'inceneritore Eni. Se siamo arrivati alla giornata di oggi senza un'approvazione automatica, ma al contrario con tantissime problematiche per chi voleva proporre un progetto così distruttivo per la salute e l'ecosistema, è grazie al coordinamento degli inceneritori, grazie ai cittadini e alle cittadine che si sono attivati in questi anni per riuscire a far sì che questo non passasse sotto silenzio. Attivisti che si sono mobilitati anche in mattinata, vista la convocazione del citato Comitato Tecnico Regionale, organizzando prima il presidio a San Tomà nei pressi di Palazzo Balbi a Venezia, poi il blitz lungo il Ponte degli Scalzi con tanto di striscione e bandiere gialle con le scritte "Veleni, no inceneritore". Oggi ribadiamo ancora una volta, dopo 3 anni di battaglie continue, il fatto che questi impianti sono pericolosissimi, sia quelli per i fanghi sia quelli per i rifiuti urbani, perché comunque la si dica inquinano l'aria, inquinano le acque, inquinano i suoli. Queste dunque le posizioni, lo avete sentito. Allora restiamo sempre a Venezia perché c'è stato anche un importante incontro in regione di aggiornamento sulla vicenda del Fondaco dei tedeschi con i sindacati e tutti i partecipanti all'unità di crisi. L'esito dell'incontro è stato però per il momento ancora interlocutorio. Importante incontro in regione per un primo aggiornamento sulla vicenda del Fondaco dei tedeschi a Venezia, culminato nel mese dell'aprile scorso con un licenziamento collettivo per oltre 200 lavoratori e la chiusura del pregiato e monumentale immobile nel cuore di Venezia, 2 passi da Rialto, che al momento risulta vuoto e chiuso. Erano presenti all'incontro i sindacati e la riunione è stata utile anche per fare il punto sull'eventuale ricollocamento dei lavoratori licenziati. A che punto siamo? Così Caterina Boato della Fincoms CGL Venezia. Al momento attuale ci ha comunicato l'azienda che 5 lavoratori dei 226 esuberi dichiarati al mese di novembre sono stati ricollocati all'interno del gruppo LVMH, 64, più di una sessantina di lavoratori si sono già ricollocati e una 140 lavoratori hanno aderito a Goal 5, a quel progetto di formazione per poi poter avere degli strumenti per essere ricollocati. Al tavolo è stato annunciato che è aperta una trattativa per affittare il palazzo storico, ma i tempi non saranno brevi. E la soddisfazione ci sarà sicuramente quando tutti i lavoratori potranno essere ricollocati e possono essere tutti quanti ricollocati all'interno del mondo del lavoro, presenti all'incontro anche la proprietà che ci ha detto che sono al lavoro e ci sono in corso delle trattative per affittare il palazzo. Presenti all'incontro tra gli altri anche l'assessore regionale al lavoro Mantuan e comunale Venturini. Siamo fiduciosi che magari non resti il palazzo vuoto come successe con Palazzo Coin molti anni fa. Erano presenti all'incontro il dottor Bascetta dell'unità di crisi della Regione Veneto tra la proprietà e all'azienda.
Questa dunque la situazione. Allora, prima di andare nuovamente in pubblicità, una notizia che leggiamo dall'home page del Gazzettino che riguarda Mestre, operaio cade dall'impalcatura mentre lavora, viene abbandonato ferito alla fermata dell'autobus. Pensate, su questo episodio naturalmente che susciterà molte reazioni, stanno indagando le forze dell'ordine, episodio gravissimo che lede naturalmente il diritto di questo giovane lavoratore. Vi daremo maggiori approfondimenti naturalmente nei nostri telegiornali. Noi adesso ci fermiamo, abbiamo detto, per un altro rapido break e a tra poco per gli ultimi minuti del nostro Focus TG. Ritorniamo in diretta da studio, ultimi 5 minuti di Focus TG. Allora andiamo a vedere la storia di 2 trevigiani in bicicletta da Milano a Cortina per una raccolta fondi per medici volontari e per sensibilizzare sull'importanza di fare sport. Abbiamo pensato di unire le 2 città olimpiche, Milano e Cortina, andando in bicicletta, perché le Olimpiadi sono il simbolo dello sport, lo sport è il benessere. 2 amici, Leonardo e Alessandro, appassionati di bici ma anche solidali con le persone meno fortunate, stanno per partire per l'impresa di unire Milano e Cortina, le città olimpiche, attraverso le tante ciclabili che attraversano il nord Italia, per sensibilizzare le persone sull'importanza di fare sport, ma anche per raccogliere fondi in itinere per l'associazione Keystone. Noi ci sentiamo fortunati nel fare questa cosa qui e quindi abbiamo pensato di raccogliere dei fondi per i medici che si occupano di persone che sono persone bisognose. Un viaggio che partirà dal Duomo di Milano mercoledì, pianificato in ogni dettaglio. Partiremo dal Duomo di Milano, quindi foto di rito, e seguendo le ciclabili arriveremo al Lago di Garda. Dal Lago di Garda poi andremo verso Trento e poi verso l'Alto Adige per arrivare a Bressanone, Dobbiaco e Cortina. Un viaggio lento alla riscoperta di luoghi non trafficati e riconnessi con la natura e l'uomo che ad essa appartiene. Emozioni e benessere su 2 ruote che si potranno seguire anche via social. Noi durante il nostro viaggio daremo un input tramite il canale social nostro, di Leonardo e Alessandro, a Leonardo Moretto e Ale Brex 69, e chiederemo agli amici, perché noi vogliamo portare simbolicamente più persone in questo viaggio. Io dico che sia proprio un viaggio di emozioni, anche perché poi strada facendo si aggiungerà un altro amico, Davide Piccoli, e un altro amico, Marco Pinzi, che ci sono vicini in questo momento, quindi sarà un 500 km di emozione. Con l'intelligenza artificiale la scienza può fare passi importanti, lo sanno al reparto di oculistica dell'azienda ospedaliera di Padova, dove questo strumento è già realtà. Infatti il motivo per il quale io ho detto che l'utilizzo dell'intelligenza artificiale in medicina ha come prima specialità in questo momento proprio l'oculistica, sulla quale c'è un grandissimo fermento a tutti i livelli internazionali soprattutto. Concludiamo adesso, entriamo in un progetto internazionale proprio per lo screening di qualsiasi malattia della retina. Quindi al sistema, all'algoritmo vengono fornite immagini inizialmente, che è molto meglio che niente, di tutte le malattie retiniche, in modo che poi dalla foto il sistema ti dice cosa può avere il paziente, cosa ha e può avere il paziente. L'utilizzo dell'intelligenza artificiale in medicina è già realtà nel reparto di oculistica dell'azienda Ospedale Università di Padova. Lo spiega il professor Midena, primario dell'unità operativa, che tra le prime in Italia cura tutte le malattie degli occhi, anche i casi oncologici. Le possiamo curare, sì, oggi le possiamo curare con un trattamento che io ho definito conservativo, non come in passato togliendo l'occhio, ma in particolare con delle terapie radianti che applichiamo noi direttamente, quindi è un lavoro dell'oculista che fa l'oncologia oculare, quello di curare questa tipologia di malattie. Peraltro in un'unica, come noi chiamiamo, sessione, cioè il paziente non è costretto a fare molte volte, si ricovera alcuni giorni perché la legge prevede che un portatore di una sorgente radiante stia ricoverato in un ospedale, ma nell'ambito di 4-5 giorni il suo problema si risolve con un doppio intervento chirurgico che è solo quello di mettere
emettere e di togliere la sorgente radiante. Fondamentale però nell'utilizzo degli strumenti che la tecnologia mette a disposizione la supervisione umana. Io non ho paura dell'intelligenza artificiale perché a me non crea nessun problema. Il concetto vero è il controllo di qualità, cioè non puoi abbandonarla a se stessa come non abbandoneresti nessuno a se stessa, quindi un sistema che controlla la qualità del lavoro. Quest'anno Medici con l'Africa QAM compie 75 anni e per festeggiare questo traguardo la ONG padovana torna per il suo meeting annuale proprio a Padova, da dove tutto è cominciato. La storia del QAM si intreccia con quella di Padova. È da qui che 75 anni fa partirono i primi medici missionari per iniziativa del professor Francesco Canova e del vescovo di Padova Girolamo Bortignon, con lo scopo di formare medici per i paesi in via di sviluppo. In questi anni QAM è diventata una delle ONG in ambito sanitario più grandi e conosciute, aggiungendo al suo nome Medici con l'Africa, vista la scelta di operare soprattutto nel continente africano. Per il suo compleanno, con un gesto simbolico di coinvolgimento della città, il QAM ha lanciato il tradizionale appuntamento con l'annual meeting che in occasione dei 75 anni si svolgerà proprio a Padova il 22 novembre. Lo slogan scelto è "Crescere il futuro", ha spiegato il direttore Don Dante Carraro. Senza guerre, senza quello che sta capitando a Gaza, senza il dramma per carità degli attentati che c'è stati in Israele, ma poi penso anche a quello che sta capitando in Iran, insomma ecco, non è questo il futuro che dobbiamo costruire con le nostre forze, con quello che siamo, però gente concreta che attorno a queste cose ci crede ed è qua oggi. In questo particolare periodo storico, QAM con tenacia vuole riportare l'attenzione sull'Africa e i suoi bisogni e sulle potenzialità di formare personale medico che operi sul posto. La gente non è che viene qua, anche quelli che troviamo, non è che vengono qua perché qua vengono a fare insomma, le ferie o altre cose, no, vengono qua perché scappano da situazioni drammatiche. Se tu dai la possibilità di crescere sti giovani. L'ultimo che si è laureato in scienze infermieristiche in Sud Sudan, Gordon si chiama, e dopo 4 mesi che si era laureato gli chiedo: Gordon, dove sei? Mi mostra la foto di un centro sanitario disperso in Sud Sudan dove lui stava lavorando e assieme alle foto sotto mi ha scritto: Fada, I'm very proud, sono orgoglioso di fare la mia parte per il mio paese. La meraviglia, e questa è la risposta che dobbiamo dare anche ai temi che ci preoccupano di un'immigrazione sconsiderata, non controllata, insomma no, e quindi invece noi dobbiamo investire molto nel continente africano. Così dunque, Don Dante, allora noi adesso ci fermiamo, il nostro tempo è finito, io vi ringrazio naturalmente per essere stati con noi, ringrazio Renato Capoia e Mattia Pizzaia in regia, l'appuntamento come sempre è ai telegiornali di questa sera, nel frattempo trascorrete un buon pomeriggio, arrivederci.